Mi chiamo Silvia Mezzanotte, Jenny B, Simona Bencini e Linda, quattro voci favolose che sono state le mie compagne d'avventura nel mio appunto nuovo disco ultimo che si intitola come l'episodio dell'episodio scorso, cioè canto perché non so notare. A proposito di Linda, volevo salutare tutti gli amici della Polizia Penitenziaria che ci guardano stasera. Ciao a tutti, salve! E si dice appunto Polizia Penitenziaria. La settimana scorsa abbiamo un po' giocato e abbiamo detto un termine sbagliato che ormai non si usa più. Comunque ci scusiamo e ancora li salutiamo. Buon divertimento, ciao! Allora, belle guaglione. Che mi si è detto in da spin la corrente? Allora, mi vorrei dire che c'è? Massimo, noi ti vogliamo ringraziare per questa cosa bellissima alla quale ci hai permesso di partecipare. Ma lo meritate, siete bravi. Ma che? Non ci fraintendere Massimo, per l'amor di Dio. Noi lo spettacolo è piaciuto molto, però... Però, però che? Non so, hai detto che siamo quattro voci favolose, no? Sì, e allora? E allora, quattro voci, cosa possono fare? Che possiamo fare? Cosa potete fare? Il quartetto Cetra. Eh, certo. No, a noi piacerebbe fare qualcosa di più internazionale. Cioè? Non so, per esempio qualcosa dei Beatles. Sì. It's been a hard day's night And I'll be working like a star It's been a hard day's night I should be sleeping like a lie But when I grind to you I find the things that you do You make me feel alright Earth are day To get you money to buy your things And then it's worth it to hear you say You're gonna give me everything, yeah So it's been a hard day's night Cause when I get you alone You know I feel I'm home Everything seems to be alive When I'm home I'm feeling you're holding me tight It's been a hard day's night And I'll be working like a door It's been a hard day's night And I should be sleeping like a lie But when I get up to you I find the things that you do You make me feel alright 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 Yeah! Woo! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie Grazie a tutti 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 Grazie a tutti